Allora ragazzi, stiamo continuando, quindi la scultura è inutile che vi faccio vedere proprio tutti i passaggi, sono gli stessi passaggi della scultura. Allora, in poche parole abbiamo levigato, abbiamo levigato la resina che abbiamo messo, poi abbiamo quindi passato sopra, adesso il gesso, ho aggiunto un po' di colore per incominciare a dargli già uno sfondo di colore. Un'altra cosa che volevo fare, che voi man mano che vedete durante la fase dell'essiccaggio si può fare qualche colatura, quindi voi ogni tanto passate così e evitate di fare delle enormi colature. Vedete, questo è un gesso molto rapido, quindi non ci vuole niente ad asciugare. Mi sto per dirlo. Voilà. On sent derrière tout ça, saute un peu à une espèce de mépris social. Lo mangiamo. Siamo così, intanto poi dopo si deve fare un'altra passata perché devo fare poi la parte di sopra, no? Poi comunque tutte queste parti qua, anche se c'è un po' di gesso, non fa niente perché tutte queste parti qui verranno poi automaticamente ricoperte. Vedete? Avec une, ça doit pas être votre intention, mais la couverture du livre est assez. Voilà, allora ragazzi, al prossimo passaggio faccio vedere questa parte qua, praticamente terminata. Qui fait un selfie avec Marine Le Pen, c'est une jolie photo noir et blanc, cela dit. On pourrait même imaginer que Marine Le Pen est derrière son bureau. Lo leviamo così dopo, togliendo le colature, dopo non dovete mettervi lì a lisciare per togliere le colature che si sono formate, vedete? Basta fare semplicemente così e vi togliete il problema. Quello che dà fastidio è che magari li dovete mettere un po' vicino. Guarda, quello vedete già è secco. Io mo l'ho passato, quindi sono passati 3-4 minuti, il tempo che ho acceso la telecamera. Vedete, già si secca, uno fa così e si toglie un bel problemone da mezzo, vedete? Anche se sono fatte le gocce. Voilà. Dopo passati 2-3 minuti quello si secca poi automaticamente ancora più rapidamente. Questi qua per esempio possiamo lasciare perché praticamente non ci interessa. On a été en confiance avec elle et ce travail photographique, donc c'est un documentaire photo qui reprend. Est-ce que comme Luc Abel, vous avez voulu faire une œuvre militante anti-FN? Voilà, c'est le point de départ de votre travail. On cherche, on est dans une démarche complètement différente. Voilà. On n'a pas cherché. Allora ragazzi, quindi continuiamo. Dans cet ouvrage. La parole de ces éditeurs, de ces cadres du Front National. Faccio vedere il lavoro, quindi quasi terminato. Andiamo direttamente all'altro passaggio. L'altro passaggio che noi praticamente dovremo fare rappresenterebbe la pittura. E in questo caso io già ho dato uno sfondo, quindi sarà molto più facile dopo pittare, si pitta meglio, perché già ho dato uno sfondo dello stesso colore che noi dovremo fare, quindi questo blu come sfondo proprio principale di colore. Praticamente io dopo la passata di gesso, ve l'ho detto, la devo rifare con il tavolino in piedi, quindi con i piedi, perché adesso qui è rivolto con la base. Voilà. Ragazzi, a più tardi, va. Le mec de radio iconoclaste qui soit. Pourquoi est-ce que le chiffrage vendredi prochain et puis surtout la présentation du programme 2 mars
Allora ragazzi, abbiamo fatto quindi la passata con un'altra passata di gesso con il blu reale, quindi facciamo seccare. Come vedete non c'è neanche bisogno poi dopo di pittare, quindi dopo non dobbiamo metterci con quello spray per fare la pittura blu reale, l'abbiamo fatta direttamente con il colore acrilico, quindi i tempi di seccaggio sono la stessa cosa, comunque un paio d'ore già potete passare un altro tipo di pittura sopra volendo, vabbè che comunque la pittura acrilica impiega molto più di tempo, quindi un paio di giorni, cioè un paio, 3 ore, voi potete anche pittare sopra con altre pitture sempre acriliche all'acqua però, quindi adesso noi aspettiamo questo po' di tempo, aspettiamo questo po' di tempo e passiamo poi il verde acqua, verde mare, punzecchiato così con il pennello, poi facciamo seccare fino a domani mattina e domani mattina passiamo poi il verde, quello là bello carico, verde, e sempre a punzecchiare in vari punti, e quindi poi dopo possiamo direttamente fare anche l'effetto malachite, quindi io lo sto ottenendo così per fare l'effetto malachite. Passerò anche la pittura trasparente, però questa volta acrilica, no spray, in modo che mi trovo bene, quindi facciamo la pittura trasparente normale a crema acrilica e quindi poi dopo alla fine facciamo con la resina e la pittura trasparente, quella là che ho fatto con, come si chiama, la Sintex S19. Voilà, allora a più tardi. Allora ragazzi, stiamo continuando quindi il nostro lavoro. Come vedete io ho fatto prima questa parte di sotto, adesso mi sto interessando alla parte di sopra. Allora in questo momento ho passato il gesso con un po' di colore blu, logicamente diventa celeste perché il gesso è di colore bianco. Allora una volta che si è seccato, quindi tra una mezz'oretta che si è incominciato già a seccare la superficie, non dentro ma la superficie, passeremo il colore blu. Quindi una volta seccato il colore blu passeremo il verde turchese e poi il verde chiaro, questo qui. Quindi abbiamo diciamo terminato la parte del fondo di pittura del nostro tavolino. Quindi poi andremo a passare il trasparente, quindi il trasparente servirà per proteggere la pittura che noi abbiamo messo adesso, quindi le sfumature che noi abbiamo fatto. Poi renderà più lucido il tutto, quindi darà una sezione all'altro colore che poi andremo a mettere con il gel medium, che sarebbe il verde bosco, per creare poi alla fine l'effetto malachite. E poi verranno messi poi tutti i pezzi come abbiamo messo sulla scultura, tutti i pezzi in bronzo. Voilà. A più tardi. Voilà, allora ragazzi, abbiamo dato adesso la passata di turchese e quindi adesso andremo a dare, cioè adesso fra un'oretta e qualcosa andremo a dare la passata di verde chiaro e quindi dopo il trasparente a tutte le ore. Buono. Allora ragazzi, abbiamo passato anche il verde, l'ultimo colore per fare il colore base, quindi abbiamo passato il verde anche da tutte le parti. Voilà. Aspettiamo domani, lucido, si secca il lucido e incominciamo poi a fare l'effetto malachite. A domani. Allora ragazzi, oggi continuiamo. Siccome la pittura diciamo molto è seccata stamattina, è un po' umida, però lasciamola seccare tutta la giornata, approfitteremo e incominceremo a fare tutte le strutture
che poi dopo verranno applicate quando avremo pittato. Noi cominciamo a fare tutte le strutture di filigrana di bronzo, i cammei, quindi decidiamo i cammei, decidiamo la posizione della filigrana di bronzo e quindi li pittiamo in modo che poi andremo facilmente ad inserirli sopra, ok? Quindi sui piedi, pensiamo un po' come deve andare. Voilà. Allora ragazzi, ho messo i cammei in questa posizione e quindi mi sono reso conto quanti cammei entravano e quindi automaticamente anche i rami giustamente poi devono essere un po' sistemati, quindi io mi calcolo bene la misura praticamente in modo che possiamo mettere bene questi nostri cammei. Però avevo pensato, siccome così è proprio carino, avevo pensato di fare qua e qua la stessa cosa, quindi qui facciamo sia il fatto dei cammei qui che facciamo gli stessi cammei anche il lato di sotto con la stessa coreografia di foglie. Mi piace, good, very good. Immaginate voi la scultura lì, mi piace. Quindi una volta poi preso bene la misura qui e quindi abbiamo fissato bene, diciamo, i cammei con le cose, perché io in questo caso qua semplicemente li fisserei spalmando della resina, quindi oppure no, conviene sempre attaccarli prima con la colla, perché così in modo, però con la resina pure è buono, perché con la resina c'hai tutto il tempo di decidere la posizione. E poi manda. Vabbè, a più tardi ragazzi. Allora ragazzi, ho finito adesso di fare l'effetto, adesso dobbiamo farlo seccare. Ho utilizzato come la stessa cosa della scultura, ho utilizzato il verde bosco, verde scuro, e il gel medium che dà la possibilità di creare a vostra fantasia le rose, le venature, però comunque è pur sempre un'operazione che voi dovete fare con una certa rapidità e senza ripensamenti. Come vi ho spiegato anche nell'altra parte quando facevamo la scultura, in questo caso qui essere precisi non serve assolutamente a niente, perché altrimenti l'effetto non viene. Quindi in questo caso qua dovete lasciarvi andare, dovete far scorrere il pezzo di cartone come volete voi, però logicamente fate sempre attenzione nel cercare di creare una buona venatura, voilà. Però deve essere una cosa così astratta, senza ripensamenti, a lei, vai. Ok, allora quindi abbiamo fatto i piedi pure, tutto, sia sotto i piedi, anche sotto alla parte qui, in modo che non la pitto quanto vuoi ti dare, voilà. E niente, ciao a tutti. Questa qua la colatura, vabbè, qua vengono le foglie. Qua sta del vino, ieri mi sono preso ammazzata in casa, una stronza e mi ha lanciato la bottiglia di, non era vino, era bottiglia di succo di uva, però non è vino, me l'ha lanciata appresso, una bottiglia da 2 litri, è stata tutta una situazione, però io avevo ragione e praticamente da qui, da questo punto fino alla cancellata là,
praticamente si è beccato, guardate, sta tutto il vino da tutte le parti, tutto sto succo è andato a finire sul quadro e l'ho proprio no picchiata, l'ho proprio massacrata di botte. La donna non si tocca neanche con un fiore, però in questo caso se avevo praticamente delle sbarre con i chiodi, le sbarre oppure le fruste con i chiodi, stava ben sicuro che era morta comunque. Beh, quando ti devi far rispettare, fatti rispettare. Ok, niente ragazzi, quindi continuiamo, lasciamo seccare, dopodiché passeremo sopra il trasparente che servirà per dare lucentezza, profondità e anche questo tocco non più opaco ma lucido. Quindi dopo passato il trasparente incominceremo a mettere le nostre foglie, i nostri cammei, e questa è l'operazione però che facciamo dall'altro lato. Ciao ciao a tutti. Allora ragazzi, abbiamo passato così il trasparente, come vedete è diventato molto più lucido, guardate. Ora adesso lo facciamo seccare. Questo è un trasparente lucido. Vi ricordo che ci sono due tipi di trasparente: trasparente lucido e trasparente opaco. Diciamo che la differenza non è tanta, però il lucido rende più bello. Però ci sono tutti e due i tipi. Voilà. E quindi questo servirà solo per proteggere praticamente la pittura, dopodiché passeremo il Sintex S19, quindi è tutto molto poi più luminoso. Voilà, a più tardi, sempre con lo stesso video, a più tardi che montiamo i pezzi. Faremo prima la parte di sopra e poi la parte di sotto, perché in modo che la parte di sopra io la completo, l'attacco con la resina e automaticamente la passo anche con la vernice. La parte di sotto, perché questo piantone qui, a parte qui, qua verranno forse dei cammei, però non lo so, quindi da questo piantone qui tutto rimarrà colorato così, mentre qua ai piedi verranno inseriti praticamente le foglie di metallo, sia inseriti qua che qua. Ciao ciao.